volte sono solo degli episodi. Invece sul fatto che a livello di tifosi sabato sia stato così, insomma, il piccolo grosso più, cioè poca presenza, insomma, così, poco. Posso fargli io, è stato faccio il volo, ok. C'è stato il record negativo allo stadio Gano di spettatori. Le faccio così una battuta, non è che lei aveva detto agli scettici di stare a casa, non è che Sono magari... tutti scettici. La prossima volta diremo il contrario, magari lo stadio si riempie. No, secondo lei come mai, a parte gli scherzi? Ma no, non stavo mica scherzando. No, non lo so, forse il freddo, forse hanno iniziato la stagione, il periodo delle compere per Natale, non lo so, non ho idea. Sorpreso un po' l'ultimo veramente, è stato un po' sorpreso anche lei negativamente dalla cosa? Ma io dico la verità, non è che ci ho fatto molto caso. Sì. Io guardo sempre quello che ho davanti, sono sempre belli caldi e belli vivi, quindi quello che c'è dietro, dico la verità, non me ne sono nemmeno accorto. Mi dispiace perché il nostro presidente non merita, dopo tutti gli sforzi che ha fatto, e li ha fatti non solamente economici, ma anche con tutto l'affetto e l'amore per una squadra di una città importante come quella di Padova, e non merita magari tutto questo, ecco. Però, ripeto, c'è crisi, c'è difficoltà, e quindi si possono capire magari queste, anche perché non è solo una cosa di Padova, se non mi sbaglio è una cosa un po' generale, quindi davvero la crisi a volte porta via il denaro, ma porta via anche l'entusiasmo di fare qualsiasi cosa, o il piacere di passare una giornata tranquilla, quindi non credo che ci siano cose particolari, anche perché è un dato che è presente in tutta Italia.